vorrei come vorrei la luna divenne argentata le luci limpide sia verdiche rosse con i razzi freddi freddini sopra in là caldi caldini dalle vecchie foto bianco e nero non siamo più neanche protetti ma io vorrei come vorrei andarmene attraverso i campi nei ritardi nei miti retrogradi e nei loro stampi la metropolitana del canale della manica tuona per tutti i punti di londra e non vuole quindi il nostro amico provenzale piero non brama più in un laghi stanno poi caro il sole non stima più il cuore mio come facessi una serva urbanista mentre scivola oltre l'ombra snella tu insieme agli antichi orologi a cucù fermati stupidina una maestosa quercina cresce attraverso il secondo cielo attraverso i paradisi e le chiande dopo inclinando in giù nella malerba dove si avvolge una viperina verso le radici agitate una sartina e cappotti di guerra sta già cucendo piangono le moglie muore tutti i clown e per gli ordini nuovi non a causa della mancanza di clientela sopra il pozzo un coperchio pesante le unghie sono lunghe come la notte polare come la gente loro come una bilancia contro il calo come un tubo pieno di bicchieri un gufo scappa attraverso uno stretto barco arse longa vita breve tra le enciclopedie e tra le immagini della divinità però mandate scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza bislacca come noi sempre un po ruffiana per la mia smania di abbraccio